Ancora con sta storia? Rivoluzione sempre, rivoluzione adesso, rivoluzione da tutte le parti. Lo sapevo che... Boom boom boom, capito? Una persecuzione, eh? Non abbiamo scelta, capito? Eppure non son mica un tipo selettivo. Rivoluzione, no? Una pizzata tra amici. Facciamo quello che dobbiamo fare, poi... Uno sturo duro, svelto svelto. Una cosa salutare, capito? Invece te ne esci con... Beh, cioè rivoluzione, mica male, eh? E pensare che mi sarebbe bastato... E invece facciamo la rivoluzione. Rivoluzione? Grazie a tutti. Grazie a tutti.